tra il mio pensiero e te quando il pensiero si fa onda che carezza oltre il barco della folla lentamente l'arsura cresce e ti va a cercare col desiderio tra i capelli i sogni a piedi scalzi la terra intensamente vive calde radici succhiano sorsi di bellezza linfa conosciuta di saggezza antica tra il mio pensiero e te arabeschi di fiabe accorciano le distanze quando ad occhi chiusi il tuo respiro mi disegna l'infinito sulle spalle e la smania cresce senza fretta mentre l'amore faccio con tutto ciò che guardo e con le dita sfioro nel gioco che si replica ancora tu protagonista amato ti voglio e con le mani il mondo intero a ferro ti sto pensando tiziana mignosa tratta dalla sillogi 33 sospiri grazie a tutti grazie a tutti